Il tuo impegno è impressionante, Richo Blu, ma sei destinato a fallire, come il Ciccione ha fallito prima di te. Il Ciccione si mangerà anche i vostri cuori, sporchi emettatori di Eggman! Le tue minacce sono divertenti quasi quanto i tuoi baffini. Le tue invenzioni sono degne di lode, però diventiamo sempre più forti man mano che assorbiamo la limpa vitale del vostro mondo. Già, me ne sono accorto. Dove vivrete quando il vostro pianeta non esisterà più? Oh, è vero! Neanche voi esisterete più! Un vero peccato! Brucerò i vostri mondi, brutta feccia rivelli! Destruggerò ciò che amate mentre me li guardate! Capo! Le sue mani! Fino a che riuscirò a strangolare uno ZT, le mie mani staranno bene.